Una tigre albina in gabbia Vorrei dire tante cose, non ho parole per farlo. Sento soltanto l'emergere di un grido prolungato e profondo, così profondo da non udire il suono grave della sua disperata voglia di uscire. Vorrei fare tante cose, senza fermarmi troppo a controllare le pulsioni con limiti e pensieri, lasciare libere le emozioni di raccontare il vero che mi urge dentro. Sono una tigre albina in gabbia, un passero senza nido, una rondine senza più primavera. Sono la roccia e la sabbia dei deserti traditi della mia immortale gioventù. Sono il fiume senza l'acqua trattenuta dalle dighe della passione. Sono il contadino senza il cielo al mattino, dove trovare rifugio nelle prime avvisaglie di una pioggia benefica per la mia terra, per i miei frutti. Vorrei agire e non farlo. Vorrei amare senza rabbia. Vorrei accudire con tenerezza. Vorrei vivere l'estasi della condivisa emozione di esserci. Così, semplicemente uomo.